Ciao a tutti, mi chiamo Masiar e mi occupo di intelligenza artificiale e visione artificiale. Scrivo software da quando ero un bambino e lavoro in questo settore da più di 15 anni. Qui parleremo di intelligenza artificiale, machine learning, computer vision e non solo. Parleremo inoltre di coding, ovvero di programmazione, con particolare attenzione al linguaggio Python, essendo uno di quelli più utilizzati e sempre in costante crescita. Risulta quindi oggi, sempre più di ieri, fondamentale imparare a programmare in Python, vista anche la maggior disponibilità di offerte lavorative. Parleremo inoltre in modo approfondito di tutto ciò che riguarda le analisi biometriche, il riconoscimento facciale e l'analisi del volto. Parleremo inoltre delle tecnologie più innovative e virali quali deepfake, FaceApp, i face filters di Instagram, il Neural Style Transfer e delle auto a guida autonoma. Ovviamente non ci limiteremo solo a parlarne, studieremo come sono fatte internamente e come possono essere replicate. E per quanto riguarda il deepfake, anche se questa tecnologia è arrivata a un livello veramente eccezionale, parleremo di come capire se abbiamo di fronte un video autentico o uno contraffatto, perché a dispetto di ciò che viene generalmente raccontato dai media, effettivamente con i giusti algoritmi e un occhio allenato è possibile scovare l'inganno. Se pensi che tutto ciò possa essere di tuo interesse, clicca su mi piace, iscriviti al canale e clicca sulla campanella per ricevere tutti gli aggiornamenti. Ho deciso di creare AI Encoding per vari motivi. L'intelligenza artificiale è diventata ormai un hype. Tutti parlano di intelligenza artificiale e machine learning. Purtroppo ne parlano tutti tranne coloro che realmente lavorano in questo settore o che fanno ricerca. Il risultato di tale non informazione o disinformazione è che taluni vedono l'intelligenza artificiale come una minaccia, come fosse quasi la Skynet di Terminator. Altri invece la percepiscono come se fosse la panacea di tutti i mali del mondo. In realtà nessuna delle due posizioni è corretta. Molte persone temono che l'intelligenza artificiale sia una minaccia e che ci ruberà posti di lavoro. Ovviamente la verità, come sempre, sta nel mezzo, nel senso che l'intelligenza artificiale in realtà è una grande risorsa per l'umanità, tutto sta nel capire pregi, difetti, possibilità e limiti e farne un uso consapevole. Alla fine tutto si può riassumere col fatto che banalmente l'intelligenza artificiale è semplicemente una tecnologia e come ogni tecnologia sta a noi umani decidere che uso farne, un uso buono o un uso cattivo, un uso produttivo o un uso nocivo. Certo, in alcuni campi di applicazione ci saranno delle questioni indubbiamente etiche da affrontare, ma queste non sono questioni legate direttamente all'intelligenza artificiale. Questi alla fine sono problemi umani legati all'etica, alla filosofia e alla psicologia. Uno dei famosi problemi in materia è chiamato appunto il problema del carrello ferroviario, che risale al 1967 e non era certo un problema legato all'intelligenza artificiale. E quindi anche questo un problema umano che poi potrà essere trasposto a come gli umani hanno intenzione di implementare l'intelligenza artificiale. Alla fine il problema del carrello ferroviario è un problema ad oggi irrisolto, ma sta tornando di moda proprio per via delle auto a guida autonoma. Cercherò di spiegare l'intelligenza artificiale a chi non si occupa di informatica, spiegare l'intelligenza artificiale ai software engineer, in modo anche da consentire loro di capire come si realizza e come si implementa un modello di intelligenza artificiale, vuoi semplicemente per fare qualche prova o più, proficuamente per consentire loro un eventuale diverso sbocco professionale. Cercherò inoltre di insegnare il linguaggio Python a chiunque sia interessato ad avviare una carriera nel mondo dello sviluppo software. Cercherò inoltre di spiegare l'uso specifico e mirato di Python per l'intelligenza artificiale, perché questa materia si può affrontare tendenzialmente con vari linguaggi, ma il linguaggio d'elezione resta soltanto Python. Parlerò inoltre di altri linguaggi, di coding in generale, di frameworks, di librerie, di ottimizzazioni e ci sarà spazio per interviste e molto altro. AI Encoding è il canale YouTube che avrei voluto trovare quando ho iniziato a studiare l'intelligenza artificiale e la computer vision più di 4 anni fa. Se sei interessato quindi a imparare l'intelligenza artificiale, la computer vision, la programmazione, il linguaggio Python o anche solo se ne vuoi sapere qualcosina di più, questo è il canale giusto per te. Ma ora sta a te prendere una decisione. Se pensi che tutto ciò sia troppo difficile, non ti preoccupare. Sono sicuro che ce la puoi fare ed io sarò qui a aiutarti. Cosa stai aspettando? Ogni grande impresa ha inizio col primo passo. Fai quindi il primo passo, iscriviti al canale e clicca sulla campanella per ricevere tutti gli aggiornamenti. Iscriviti anche su Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn e sul canale Telegram. Trovi tutti i link in descrizione. Ora vi lascio 2 domande e rispondete nei commenti qui sotto. Qual è la vostra attuale professione? Quali sono gli argomenti che più vi interessano e che vorreste approfondire?
Ora vi saluto, ci vediamo al prossimo video.